bello a tutti raga benvenuti in questo nuovo video vi parlo sul topo me, buon belato e buon belto 027 allora ragazzi oggi siamo con top 5 attori comici ragazzi una classifica personale quindi non ci dite niente per noi sono questi 5 e niente raga il nostro compagno c'è anche la gente aquila niente raga buona visione, vedete la sigla e ciao a giù al quinto posto troviamo Cristian De Sica, attore comico romano al quarto posto Ingenio Salerno, al terzo posto Massimo Bocchi, al secondo posto Biagio I e al primo posto Alessandro Siani alla prossima